a denti bianchi america america ti aspettavo confusa ma buona come la mia foto in braccio a mio padre quando ti conquistò tanti anni fa invece dietro le risate a denti bianchi degli americani ci sono tanti che piangono e soprattutto tanti che non sanno piangere commento in america si incarnano nella media individui di evoluzione media e medio bassa perché l'america tra i codici degli individui che hanno bisogno di esperire una società in gran parte competitiva e violenta